Il titolo Stupido è della canzone proposta al festival di Sanremo 2022-2023 da per l'appunto Will, un ragazzo semplice come tanti, già comunque molto famoso a mio avviso, il cui nome vi ricordo che è proprio William, nato a Vittorio Veneto nel lontano 1999 in provincia di Treviso. Un ragazzo umido e semplice come tanti altri che non si sottrae al mondo della musica e propone una musica piacevole, garantita, garantista ma soprattutto solidaria e di grande spessore. Stupido, un nome e un'unica parola. Stupido a volte può essere etichettato come un insulto, chi è lo stupido è quello che non si impegna a livello psicologico, mentale, non mette a frutto le dotazioni mentali che il buon Dio gli ha dato. Lo stupido è uno un po' per incoglionare, uno stupido, uno un po' casereccio, uno un po' non del tutto intelligente, non mette a frutto, ha totalmente l'intelligenza. E Will, l'anagrafico di William, secondo voi vuole comunicare questo attraverso le interpretazioni che io faccio di questo brano musicale di bella faccia e di bel aspetto. Stupido, un brano di una garanzia incredibile, di un significato totale, completo. Bene, complimenti a Will, a William, il video termina qua. Iscrivetevi, commentate, anche a quelli di buona vita a lui e complimenti per il bravo proposto. A Felsi, la di Sanremo, 2023. A Felsi, la di Sanremo, 2023.